... ... ... ... ... ... ... ... Ove mi trovo? Una regina? Che logo a me non è questo? Beh, un momento, ma io sono viva, sono viva! La tua tempesta sembra passata, ma è tutto così in buio. Sarà ancora notte, o notte di nuovo. Un momento. Dov'è il fratello? Sebastiano? Sebastiano? Sebastiano, fratello mio, di un vero, andrò, arnegato. No! Non lasciatemi, sono giapponese, però sempre penso in Italia. Non lasciatemi, me ne prego. Un, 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 un... Ce niente, tu non puoi, niente cosa? Niente cosa può fare a��i? La, poi, poi, poi. Ah, ho la, ho la! Questa, no mi, tu. No, non ti ho mai mai intendo che non ti, magari non ti ho mai mai, non ti ho mai tutto? No, non ti ho mai. Sii che guarda la notte. No, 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 no. No, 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 no. Ma quella è la ginetta, quella che trascina una mia ginetta, è la mia dama di compagnia giapponese. Già, è grazie a lei che sono giapponese. Oh, povera Ginezza, quale sorte le passo ricapitano. Hanno parlato di buttare tutte le donne nel vulcano come sacrificio. Oh, povera Ginezza. Su quale infernale isola sono capitana? Che cosa posso fare? Se solo la provvidenta mi mandasse un segno... Ma quelle, quelle sono le vesti indossate da quegli strani individui. Forse, se la indosso e mi taglio i capelli come quelli del mio povero Catello. Cinque minuti di silenzio, faccio la mia sua. Beh, forse in questo modo potrei unirmi a loro e con questo sottile inganno... Salvare la Ginezza! ... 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 Qualcune nubi all'orizzonte nero si vende, mani turbini già calchi, così le tere piene di mistero intessano dall'isola delle parche. Dei venezian gemelli il pacco fiero volle che accorassero le barche all'ande dove il sole più non splende e notte eterna e sottolinea il sottolineo del sotterno. Di monaco fedele visti dice, in nostra viola esi un cammina piano, da materassato tempio si dirige. Quale nuovo dio l'astuto Sebastiano, muto sembra per teere bui e grigie, al sanguinoso altare di Susano. Ha il nuovo ringanio fruto e fatto vinto, saprirà chi segue l'atto vinto. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.